Stiamo scendendo l'altopiano verso Granada. Queste sono tutte le colline, tutte a un livetto. Vedete la terra rossa? Non c'è un filo d'erba. Ma gli ulivi sono tutti in riga, assomigliano a soldati. Ma sono una distesa incredibile. Ma sono colline, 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 pieno di ulivetti. Ma non sono ulivetti giovani. E' tutta roba vecchia, grossa. E' una cosa incredibile proprio. Di tanto olio che la Spagna produce. E prima abbiamo visto chilometri, chilometri, chilometri di viti. Ma viti alte fino al ginocchio. Ma tutte in riga, tutte belle, tutte ordinate. Senza erba, senza niente. Qui hanno la cultura proprio della frutta di tutto il verde. Non ci possiamo lamentare noi italiani. Noi dovremmo solamente copiare da questa gente qua. In cardina deiắn. 것i! E' un po' di loro,管ri di garage. Ha una campagna tre. Visita tutti здесь. S Мос travelled da unsere piazze.